Fumavo resine per ingannar le retine, le seratine in trappola dentro una macchina. Con la calamita, con la metrica da mitra, dentro i sogni c'è l'America Latina. Film da copertina fino alla mattina, non c'è niente che mi attira come prima. Ambiente grezzo da cantina, cerco il pezzo che mi ispira, ma nel mezzo di una lite, una partita vale il prezzo di una vita. Ogni busta paga per la giusta causa, finché non ti bussa la madama. Bussola alla mano, ho fatto strada per lasciar la strada. Tengo alla famiglia, non è quella dei fratelli ormai lontani 1000 miglia. Vedo opportunisti darmi dei buoni consigli che non valgono il sorriso dei miei figli. Teatrini con attrici, promotrici di copioni in cui non conta ciò che dici. Quando scegli sai che in fondo non decidi. Promesse di carriera in divenire, fino a ieri con la testa nella fiera del vinile. Campioni salvavita su frequenze definite, tracce incise ormai finite, danno senso ad ogni segno di grafite. Vita in prospettiva di una rima introspettiva, indico sativa, sputo satire e saliva sulla posa di chi se la tira. L'ambizione collettiva, tassativa alla salita, fa la massa più cattiva. Io resto indietro, le trincee 2.0 con il vetro. Vedo bimbi con i mitra, donne con il velo, con le bombe nella metro, mentre un altro aereo brilla in cielo. Accendo un cero a prescindere dal credo, linea sottile di confine tra i miei stati d'animo. Butto giù pensieri con effetto domino, sperando che i fantasmi non ritornino. Presa di coscienza di chi ha perso conoscenza e pensa a una partenza. Voglio punti di fuga da una strada chiusa, non punti di vista dell'ennesimo arrivista. Finestra sul mio mondo grigio, fuori dalla mischia foschia mista. Pioggia fine e nebbia fitta fino ad alterar la vista. Gocce passano le bende per l'ossigeno che serve al mio polmone che pretende il verde. Il mondo si diverte e resto inerte. Coltivo terra mia, erbe mediche, vivo in terapia di barre ermetiche.